E' un bel fischioncino Ma porca puttana anche questo sputtanato Anche questo sputtanato Non riesce a dare un pesce Ma porca puttana Sto slamato, vaffanculo 11 levati 0 1 su 7-8 etti Ma questi fischioni ne levano 1 Facevi il tira tira eh? Slamato Un pesciolino Non è neanche piccino L'ho fatto io piccino Ma non è piccino E' un bel pesciolino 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 Ma porca puttana anche questo Ma via Ma non è possibile ragazzi Tutti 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 Guardate che lavoro Guardate la mia lenza di super piombe Pronti Scopini Usi scopini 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 Attitude, that as long as I'm all right in, give up the need for complacence. Give up the timers to accept your brother's suffering. Give up the timers to escape reality. Now I'll try. This one is a little bit smaller. Let's see. As long as they've taken 5 meters, they are incredible. To be continued... To be continued... To be continued... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ragazzi, questo è un bellissimo barbo. Questo è spettacolare. Guarda che barbo che l'è. Questo è spettacolare. Oh, che pesce. Due chili, nove e quaranta. Due chili, nove e quaranta. Bella bestia.